Ben trovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, domenica 5 ottobre. Ariete, giornata un po' in sordina la vostra. Poco male potete approfittare della parentesi di tranquillità per definire le situazioni in sospeso. L'energia non vi manca, vi serve solo un pizzico di determinazione in più e il cocktail sarà vincente. Toro, finalmente la situazione si risolleva grazie alla luna che da oggi si stabilisce in pesci e che trova anche una perfetta sintonia con Nettuno. Fantasia e immaginazione la fanno da padrone e vi permettono di fare ottimi progressi in ogni settore. Gemelli, situazioni impreviste e scocciature, per quanto di lieve entità, sono l'ideale per mettere chiunque di pessimo umore. E voi, non fate eccezione, non fatevi prendere dalla fretta e ponderate bene ogni mossa, dopodiché scendete pure nell'arena. Cancro, la luna amica vi regala tanto buon umore e la possibilità di trascorrere la domenica all'insegna del divertimento. Non fatevi pregare, fatevi venire un'idea per trascorrere questa giornata di festa allegramente in compagnia degli amici. Leone, cosa piuttosto insolita per voi, siete molto indecisi in merito a una scelta da fare o una decisione da prendere. E la cosa vi fa inmervosire, ma a volte non è tanto importante la rapidità di azione quanto la bontà della strategia da attuare. Vergine, oggi regole orari vi vanno stretti e li vivete come fastidiose e inutili complicazioni. Cosa davvero strana, per dei tipi precisi come voi. Colpa della luna in frenante opposizione dai pesci, angolatura che vi rende irrequietti e insofferenti. Bilancia. Dopo i fuochi d'artificio dei giorni passati, vi tocca tornare alla banale realtà, adattandovi a mettere mano a questioni di ordinaria quotidianità. Avete trascurato soprattutto la sfera privata, tante le incombenze che reclamano il vostro intervento. Scorpione. Situazione in miglioramento e subito l'umore se ne avvantaggia. Il sorriso torna a campeggiare sul vostro viso e tutto sembra già migliore. Le difficoltà dei giorni scorsi in buona parte sono ancora lì, ma adesso sapete come aggredire. Sagittario. Trasferendosi in pesci, la luna smette di amarvi alla follia, ma la sua disarmonia oggi è attenuata dal bel trigono Marte-Urani. A tratti potreste essere un po' malinconici, ma avete l'energia e la fantasia per mettere in atto trovate strabilianti. Capricorno. Potete tirare un sospiro di sollievo. Le tensioni si allentano e un'intricata questione, probabilmente di natura legale, si avvia a conclusione. Dopo giorni piuttosto difficili e impegnativi, potete rilassarvi un po', magari insieme agli amici. Aquario. Dai pesci, la luna si pone in un'orbita indifferente al segno e vi lascia da soli a vedervela con alcune fastidiose grane di lavoro. Le idee sono confuse e la prontezza di riflessi lascia desiderare. Sarà meglio che prendiate tempo. Pesci. La luna nel segno e in eccellente trigono a Mercurio vi garantisce una giornata all'insegna delle relazioni sociali, attiva, dinamica, divertente. In poche parole potete trasformare questa prima domenica di ottobre in un autentico capolavoro.